Musica Sì, siamo lì! Sì, siamo lì! I'm a bit wet, eh? I'm a bit wet! Skipper, eh? Skipper! No, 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 no! We are going now in a nice very country place, it's a famous place, it's a skipper from Lithuania! Andiamo! Hello! Hello! Hi, hi! Prima che arrivassimo noi, eravamo tutti ai morti di fama, dai pellegrini. Io sono nel settore dei trasporti e Paolino è negli immobiliari. In Canada! Carri armati! Carri armati! Carri armati! Ormai quelli di sport in Russia! Stiamo andando dal fabbro! Dal fabbro, vai! Sì! Stiamo facendo i soldi contro questo! Tre sono le case che se ne può ricordarvi! Che soldi! Sai Elfo, forse è quello di lui! La conosci da Yook Aeros? E' sua! E' sua! Lui lavorava nella bottega e se ne è comprata! Lissa amministra una casa chiusa! Una casa chiusa! Un bordello! Buono, buono! Lissa! Bel lavoro! Steve! Ma con te rotolo mi tornou a distraccia? Sìedia viene in bu%. Vai! La mia moglie! bei su di ieri mezzi sempre! Per adesso arriviamo, arriviamo a prendere. Ma guarda, stiamo facendo di tutto, tranne che guarda il telefono e c'è un orge al corso Siamo vicini, 5 minuti siamo lì. Lascia la macchina lì al parcheggio. No, poi io scendo. La macchina è... è la macchina! Mezzanotte e sedi. Come se fosse il prezzone... Come si fosse il prezzone... Come si fosse il prezzone... Oh-oh-oh-oh-oh! Yeah-yeah-yeah-yeah! Yeah-yeah-yeah-yeah-yeah! Movin' up, movin' down, you make me jump, jump, jump Let your love shine all around, like a drum, drum, drum You won't be my number one, make my heart beat like a drum Like a drum, drum, drum Easy Summer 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 65 milioni 69,9 Quanto pesa? No, va bene, va bene Ma come vedi? 15 euro al chilo Dietro iscritto Ma nemmeno la pistetta Il rinnovo è dietro Oh, guarda Il rinnovo è vero mio E' atterrato E' atterrato E' vivo E' atterrato adesso, perfetto Ok, ti ringrazio, perfetto E' atterrato ragazzi, un picciale E' atterrato Fate un saluto al russo Se anche voi volete urlare fabbro Va bene, eh? E' il nostro amico E' a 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 E' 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 E E E' E' E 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 I got the globe, yeah, in the palm of my hand Wherever I spin it, that's where I land Let's save the world, met him back I know y'all understand Stop the movement, they can try if they want to Ignora los ladinos, si They can try if they want to What pit saw's a bit raw Took like jigsaw and built it all Despite a big loss, I bet it all And fought blind against the world, Ray Charles Y'all just halfway thoughts Not worth the back of my mind But to understand the future, we have to go back in time Baby, oh baby Oh baby, my sweet baby